Paola Bosca, dannati, poeti. Non c'è poesia che riesca a spegnere questo patimento che tormenta l'animo. Noi siamo pasto prelibato della notte ingorda, anime macerate dai roventi pensieri. Noi viviamo tra delirio ed illusione. Noi che abbiamo bisogno di realtà taciute, negate, spiadite, nella nebbia di frasi scritte come fossero vissute. Noi che nel silenzio degli occhi soffriamo la fame ed amore e farnetichiamo l'alba per nasconderci nel sonno. Noi che senza difesa mostriamo il cuore perché altro non abbiamo. Noi che di poesia moriamo e viviamo all'ombra di sogni logori di vita, imbrattiamo foglie di bugie e verità. Noi siamo i poeti affamati di quel mistero che un Dio clemente tace per pietà. Grazie a tutti.